Non si è sentito? Dai, avevo fatto un sonno strano piccolino. Ma piccolino è il tuo pisello. Te lo sbatto nel culo e poi vediamo. Il tuo pisello. Buongiorno, Ron. Davvero? Io non mi ricordo come si gioca a GTA. No, neanche io, ragazzi. Come si costruisce. Come faccio le rampe, ragazzi? Il chug chug, ragazzi, il chug chug. Bene, ragazzi, qui non è bentornato in questo nuovo episodio. Delle doga cose! Mi mancava. Ti mancava un po', eh? Oh, no, no! Non sono neanche più abituato che ho detto perché si è fermato? Cioè, ragazzi, due settimane sono passate, non sei mesi, eh. Marzù, Marzù, ma che fai? Grande, è quello che stavo per dire. Effettivamente non c'è stato addobbo tipo da quanto? Due settimane? Due settimane senza addobbo, ragazzi, come si fa? Oh, no, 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 no. I miei metri, uno sopra l'altro! Bellissimo! Ragazzi, mi sembrava tipo un eco della stessa risata. Lo era! Ma, ragazzi, mi ho cosplayato la risata. L'inizio vale il video, comunque, ragazzi, è finito, molto, molto. Ragazzi, ma che evitavo di pochissimo? Eh, non è colpa mia, la scia. Ciò che vuoi ritornarmi sotto, però? Oh, che bello! Vabbè, ragazzi. È stata un'esperienza bellissima. Non ha funzionato alla perfezione. Non penso che sia così da prendere. Oh, forse sì. No teo, allora si, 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 ho fatto la stessa cosa Era da prendere con il zigzag laterale Anche in questa scelta No, parzoni, parzoni Dio, no, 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 no Torna sulla play che qui le piste sono fatte da pc Qua c'hai il giocatore più forti, Ron Esattamente No, ti mollù, ora mi stai facendo perdere un chilometro Ma fai da tappo Dai mollù, vai avanti che non rompi più i coglioni almeno No, mollù Molto fuori L'ho presa però C'era una freccia C'è un'altra freccia Ah ma è multiforma Bello, l'unica Dove devo andare L'unico cosa che non si rompe l'ho preso io No, vabbè No, raga l'aereo Ragazzi stiamo andando uno peggio dell'altro E per essere ancora a questo livello Oh oh, non lo beccherò mai l'aereo qua però, raga Teo che problemi hai Cosa faccio? Quella troia Ci arrivo? Grazie Io forse ci arrivo al pelo Oddio Ragazzi sto volando solo la colunana Ragazzi sto Il mio aereo va solo con un'ala No ragazzi voglio morire No, no, raga che è il tunnel qua dentro? Oh bellissimo È follia No No, ero, ero Che ragazze miei Un secondo prima Guardate Luca che si gira No, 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 mollo Mollo, mollo Ma sono appena partito Dai, ma la sto giocando con K-Frenesy Ragà Che cazzo vuoi? Un omiliante Ti sto dando la merda So secondo Oh è secondo, raga Ma come secondo? Eh sì Ma allora che cazzo dici? Eh mi sembrava lui Cioè a intuito sono andato su di lui Invece era a marzo l'ultimo Troppo esi con voi Prima non si può vedere, ragà Non abbiamo il tempo d'arrivare Oh is the rock Ehi la Holy moly Ehi la Tutta sta fatica di sto tunnel di merda Per non passare attraverso quei due buchi Sì ma infatti a me Non mi dicono neanche che best è Perché ormai sono parole Vieni la Non la tengo più It's been a long day We are to my friend Guarda, guarda io Oh grazie Che atterraggio poss... Eh vabbè Che sculato di merda Eh ancora lontanissimi siete Veramente troppo lontani Uh L'ho preso però Ma guarda te Ma non me La mia macchina Non me lo puoi dire così Non me lo puoi dire così Dici tu ma Cisi Oddio come l'ho tenuta Sali Non l'ho preso Non l'ho preso Micà Giron dove va? Ti ho visto girare Uh hashtag Ron ron arrivato Hashtag Cos'è l'hashtag? Hashtag Potevamo continuare a non farle le corse Ragazzi Hashtag mollo ragazzi Potevamo tranquillamente Continuare a non farle le corse Se questo è Ogni modo Non può essere così negativo Ma che trollata sta gara di merda Ah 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 Ma che sta gara è davvero Avete visto un episodio del fifo d'obiettivi Dove si vinceva sempre A sto punto Ma oggi ti alle facciamo perdere È per dare un po' di equilibrio al canale, Teo Giusto, giusto Non è che puoi sempre vincere No, no, giusto, giusto Ma almeno arrivare mi piacerebbe comunque Ragazzi, secondo Frenzy, ok Quello possiamo ancora recuperarlo Ma no! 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 Che io non ho la stampa No, raga, non era calcolato No, voglio farla in moto Cliccato moto Mi dà la bicicletta Ah, è multiveicolo, tranqui Eh, già fai un passo e ce l'ha Grandi, la bici è stata utilissima Hai capito Gran partenza Era il drogno, ragazzi Le schiere No, sto premendo X Sì, io pure Oh, oh Eh, raga, grazie Piacere Eh, ma tanto non ci tocchiamo qui Guarda che da subito la colpa agli altri Quando erano handicappati Ma se mi avete chiuso dentro all'entrata Cosa dici, pirla? La freccia Le panto, le panto Le panto No, no, la Volkswagen V3 L'avessi saputo Eh, non ti dico io No, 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 no E ma me fa a culo a tutti Ma sono io Ma mi ha spinto Teo Che cazzo ho? Per guardare dietro voi sono un coglione Ma sempre con me, c'è là Non faccio niente No, pensavo che ci fosse il muro No Taradatta No, dall'inizio Regà, è infinita No, ti prego Ti prego, panto Panto, non mi tradire adesso Regà, si è fermata la panto Parco No, raga Lady Lamour Gameplay Ma la faccio in vero Ma la faccio in vero Vaffanculo, ce l'ho fatta NGS Non ci siamo Come va, Fred? Tutto bene? No, no, non voglio No, no, no Non ne voglio sapere niente io Sono caduto Ma no, ma regà, ma che è sta gara? No, vi prego, come fai? Potrebbero farmi fare tutta questa motoretta da sterrata, no? Col piedino fuori la Valentino Rossi Guarda dove sono, ma dai, ma non è possibile No, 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 no Maledizio Oddio, le dune Perché c'è un lido da me che si chiama le dune, ha capitolo? Grazie, Marzo, di questa cultura geografica che ci inserisci in ogni video Io l'ho fatto, però dopo il problema è che Fabio, dove c'è? No, ma non c'è il cacone È in là, è bello tanto in là Aia, Marza Ho fatto la stessa con Urga No, è in equilibrio Non riprende, Teo, aiuto Niente, niente, sono morto, sono morto, Marzo No, non ce lo posso fare Muore Oddio, Teo, non ti avevo visto Aiuto Sono a 15 No, Marzo Ho fatto una stronzata You mad, bro Ma rega, ma non c'è un checkpoint da 5 giorni qua No, no, non ci sono i checkpoint No, rega, palanga, palanga Too much focus on the game Forse potrei essere arrivato, di te Forse No, no Fammi arrivà Sì Ho cambiato macchina, rega Dove devo andare, però, mo? No, l'altro Cioè, chi arriva adesso, ragazzi, elimina gli altri proprio dalla vita Stai su, stai su, ma vedete queste cose Sto video durerà 50 minuti, come lo taglio? Io sono un minchione Hai preso il siero della verità oggi Non hai l'occhiolino in basso e sinistra, ma ti sto aspettando Mi sto aspettando Questa le chiamo, les drogocorse Fortnite, così grabbo le views Quello è un checkpoint, vero? Sì, quello rosso Comunque Quello è il giaspuglio? No, rega, ho dato una botta, ho dato una botta alla scrivania e partita la ventola del pc È andato Sta a fare rumore Sta a fare rumore Tira dritto, tira dritto, tira dritto Tanto il checkpoint interna, tira dritto, secondo me ce la fai Vado Non ce la fai, ma se Vai, fatto Ha preso, sì Vabbè, ma il tempo che ho restartato è arrivato normale Sì, non serviva No, no No Ma Me l'ha preso, ma non me l'ha preso Dai, cazzo 27 minuti per fare due gare? Demonti te, Thread, queste Che dovrei? E le carichi sul mio canale Marza, 25 euro, mi monti questo video? 25 euro? Ma fai 2.000 C Ragazzi, ha appena piuttosto di montare Dunkirk Ah, va a tardi Dunkirk ieri, allora oggi le corse Sì, ma io c'ho un problema, io devo riavviare un attimo il pc perché è partita la vede In questo elenco punto da arrivare sul podio comunque Ok, terza gara, Rich the Beach Raggiungi la buttana? Rich the Beach No, la puttana, la puttana ricca Ah, ricco la puttana Ricco la puttana Arricchisco al massimo, comunque te la vogliamo italianizzare Non è necessario Arriccio la puttana È sempre un piacere avere queste vostre Oh Perché mi avete buttato fuori? Grazie comunque, Teo No, non ho stato io Non ho stato io Non ho stato io Non ho stato Col trattore Anch'io, no, tre, tu, no, eh Dove? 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 Ragazzi, dove siamo finiti? Dove mi ha mandato Oh, frenesi secondo, regà Dei, lo attacca! Lo cazzo di frenesi a seguito Ora che non abbiamo il suo audio Ah, è vero, è vero, raga, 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 tutti su frenesi Ora che non può, non può dirci niente Tutti su frenesi, tutti su frenesi, regà Ma c'è la curva, c'è la curva, c'è la curva, c'è la curva, dritto! Almeno quando attacca l'altro inizia a chiestonare per due ca... Nooo, è tornato Fuck No, regà, voglio che state un attimo fermi Ma che è cantato? Ma un garden State un attimo fermi Marzol! Ho voluto rilavviare! Conta fino al 4, frenesi Uno Due Due No Mi hai fatto il mare, regà, è scemo! È scemo! Dai, rifallo, rifallo, cammino Uno Due Tre Quattro Grazie, frenesi, grazie! Mi sono senti male! Uno Due Quattro Due Tre Quattro Conta fino a quattro Conta fino a quattro Tu gli hai detto, conta fino a quattro Era un modo di dice! Dai, ho vent'anni che fai video! Ma avete sabotato le gare, comunque È arrivato, bro! Sei primo in classifica, non vedo perché tu debba rompermi il cazzo! Bravo, Del, ti arriverà a me Corri, corri, corri Corri, corri Dove ci buttiamo, regà? Il cazzo Oddio, corri preso! Ma quando c'è le malattie, comunque, ti nota? È palastie È palastie, guatta Fino ad adesso ho fatto lo stronzo In silenzio Vinci la partita, vinci la partita Na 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 Yu-Gi-Oh! La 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 Gestrone un trimone Puoi mettere il formato alto La foto di Runtermite, per favore? Certo Noo! Deadro! Come mi chiamo? Deadro! 3 C'è il traguardo, c'è il traguardo lì davanti Deo, ma che stai qua? Non lo so Regà, è esploso C'è il traguardo lì davanti, son morto A caso? È esploso, cioè, mi è esploso davanti È partito in aria È partito in aria Povero Deo Puttate giù Cazzo, non arriva, Deo Come non arriva? Guarda Guarda Grazie, mollo No, regà, io non ci credo Io non ci credo, no, no No, regà, è esploso proprio a caso No, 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 no Però, allora, facciamo una cosa, Teo Visto che cosa sta succedendo A 30.000 like, le prossime le fai con la webcam Perché voglio vederti in faccia mentre esplosi Se ti prego, è vero? The master rich in the beach Il tuo padre è un titolo tutto attaccato Regà, ma che cos'è? Ma tu hai provato poi alla fine a pulirti il culo con l'asciugamano di Ron? Certo Lo faccio No, ma in realtà è diventato l'asciugamano di Nala Madre di Dio, madre Vuol dire che Ron, se si è pulito tipo il cazzo Ma Nala è ingravidato da Geron Certo, diventerà Diventa un minotauro Stavo per dirlo anch'io Ma non sei un tu Ma dove è andato il blu? È come nel gioco delle sale giochi Dovete mirare il buco giusto Guarda, non posso tirare più cazzotti Perché se lo qua vola tutto Parte tutto, papa Il problema è che se vado troppo oltre non becco nessun buco No, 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 no Sono andato fuori dallo schema Eh, io pure Ho cliccato sul canale del mondo Marcia, cosa hai fatto? Fuck di buchi Ok Ho sbagliato Mi faccia respawnare Aiuto, Amidelo, ti prego Aiuto, Amidelo Busando No, no, non fare queste cose No Ti ho mai rigirato No È sempre così No Eh, vabbè Spiattellato come una mosca contro un muro Dreddo Manco sti buchi prendo Tristissimo Ma che cazzo Ma è difficilissimo Io è la terza volta che lo faccio No, ma devi prendere ogni volta un buco diverso, regà Almeno qua, un buco Un buco, lo posso prendere? Due giri così Vuol dire che li prendano sei, raga, di buchi È finita Ma io ne ho presi due nella vita mia E dopo che fate due giri Ma chi ci arriva? Io e Malo li abbiamo fatti Vai Uno l'ho preso Ma Malo, tu non l'hai visto dopo Gli angoli, raga Bisogna prendere gli angoli dopo Ma come gli angoli? Dai Se l'ho preso Non me l'ho dato Welcome in my life, little brother Oddio, lo prendo Oddio, te prego Oddio, te prego Oddio, te prego No, io non ce la faccio Oh, lei l'ho preso Ho capito come fare, regà Preso Eh, ma è un mostro, Bruno Dai, dai, arrivaci Il bianco devi rimanere al centro Una cacata Eh, devo rimanere al centro E quando attivo Al primo tentativo L'ho fatto al primo No, vabbè, regà Non ce l'ho mai L'hai preso? Sì Beata a te Secondo giro, raga, dai Io mi sa che quitto Non è fattivo Guarda Ma dove Ho preso l'altro buco E due via Se prendi quello sopra Ne vale uno per due Se prendi quello sotto Ne vale solamente uno Oh, forse quella buona Forse quella buona No, vado avanti No, ragazzi Cioè, è impossibile Io non ce la faccio Io mi arrendo No, cioè A me Arrivaci Arrivaci Sì, cazzo Che bella che l'ho fatta questa Ragazzi Mi sputo in faccia da solo Per le gare che Hanno utilizzato Io spero che le mie Tu non le abbia scelte Ma se vuoi ti facciamo Una glory haul Di sputo in faccia Dimmi che entro Ti prego Ruota Arrotati Sì Esplodendo Sì, cazzo È finita Oh, secondo posto Raga Best arrivo di oggi Cazzo La gara più ben conquistata Della mia giornata Questa Sì Preciso Non me l'ha data Sì, soddisfatto Di questa soddisfatto Devo dire Dunque, ha vinto Deluxe Ha vinto Deluxe Io secondo Ma controlliamo il terzo posto È importante da capire 15 minuti di questa bella gara No Marzone Oh, con una non arrivato Signore, anche per oggi le cose sono finite Belle, divertenti oggi Un bacetto Un bel like, signori Per un episodio speciale con la facecam A 30.000 A 30.000 A 30.000, ha detto maestro Uno soltanto È gara in cui viene addobbato sempre Esatto Esatto No, ma non dovevi dirglielo Ci vediamo alla prossima, raga Grazie a tutti Bella Ciao Bella Ciao Ciao